Il piccolo gufo hop hop, lui balla e salta di gioia, lui sbatte le ali hop hop, si nasconde senza noia. Gufetto o Pop? Non lontano dalla casa di Hop Pop c'è un distributore pieno di biglie colorate. Ciao Toc Toc! Vuoi una biglia? Allora devi premere uno di questi pulsanti colorati. Non ci arrivi! Proviamo a usare uno sgabello. Ora puoi premere uno dei pulsanti. Un pulsante rosso per le biglie rosse. E un pulsante arancione per le biglie arancioni. I pulsanti verdi e blu sono per le biglie verdi e blu. Ed ecco che arriva Hop Pop. Toc Toc gli sta dando un cucchiaio. Il piccolo picchio pensa che le biglie siano caramelle. Fermo! Non sono caramelle. Toc Toc è deluso. Non essere triste. Potete fare un gioco interessante con le biglie. Prendi la tua ciotola di biglie e segue Hop Pop. Una pista per le biglie. Le mettete qui e loro rotolano. Hop Pop mette delle biglie all'inizio della pista e preme il pulsante. Le palline rotolano attraverso un tubo trasparente. Lungo uno scivolo ondulato. Più giù e più giù, fanno girare la ruota. Anche Toc Toc vuole provare. Quante biglie! Guarda come rotolano! Toc Toc è emozionato. Guardate, uccellini, un mulinello! Oi! Le biglie cadono a terra. Manca una delle parti della pista. Gli uccellini scaricano il camion e vanno a cercare la parte mancante. Vedi qualcosa, Toc Toc? Eccola! Le formiche stanno gettando delle bacche nell'imbuto. Formiche, è un pezzo della nostra pista. Ci serve per giocare. Adesso. Le formiche sono sconvolte. Volete unirvi a noi? Certo che sì! Prima di tutto dobbiamo attaccare la parte mancante. Il camion si mette alla fine della pista. Toc Toc lancia le biglie. Via! Attraverso il tubo trasparente. Nell'imbuto, giù per lo scivolo ondulato. Lungo le curve, mulinello. Fino a una grande ruota che raccoglie le biglie e poi
Bingo! Le biglie sono arrivate al traguardo. Sono caricate in modo sicuro nel camion. Agli uccellini piace molto giocare con la loro nuova pista per le biglie.